Ciao a tutti e bentornati sul mio canale. Oggi pomeriggio inizia un nuovo vlog. Questo che vedete qui è il microfono. Lo devo per forza usare perché c'è un sacco di traffico e quindi spero che il rumore di fondo sia attutito per bene. Oggi c'è un po' di foschia, il cielo è coperto e c'è questa sensazione di malinconia nell'aria. I colori dell'autunno stanno piano piano svanendo e sta diventando tutto un po' grigio. Si va verso l'inverno. Oggi fa freddo. Sono venuta in centro in motorino e ovviamente mi sono dimenticata qualcosa. Oggi una cosa importante, ovvero la sciarpa. Però sarete contenti di sapere che ora indosso i guanti in motorino. Secondo me sta per venire a piovere. Ho sentito qualche goccia e poi è pieno di stormi che fanno i disegni nel cielo. Sto cercando di riprenderli, ma è un po' difficile perché sono lontani e non si vedono molto nitidamente. E li sto guardando adesso in questo momento. Sono affascinata. Si vedono in lontananza. Sono qua. Comunque, visto che sono in centro per delle commissioni, ho pensato di fare un giro a Piazza Navona perché siccome oggi è il 3 dicembre, sì, oggi è il 3 dicembre, hanno già allestito il mercatino di Natale, più precisamente l'1, quindi lunedì, 2 giorni fa. E quindi, visto che sono qui, perché non farci un salto? E quindi voi venite con me. Guardate che bella questa libreria. Però guardate dentro. Questo è il mio paradiso. Sapete quando vi dicono come vi vedete da grandi, come ti vedrai tra tot anni? Bene, io quando sarò una signora anziana di 70-80 anni sarò nella mia libreria antica, così. Mi si è slacciata la scarpa. Qui c'è il presepe. Allora, è tutto ancora, non lo so, mi sembra un po' tutto spoglio, forse perché siamo all'inizio, non lo so. Questo è l'albero di Natale. L'albero ufficiale della città non è questo, ovviamente, perché questo è un po' triste. È piccolo più che altro. Vabbè, che albero ci metti in una piazza così imponente come Piazza Navona? Cioè, nessun albero potrà mai essere più bello della piazza. Quello ufficiale sarà Piazza del Popolo e ci andremo prossimamente. Prossimamente, cioè dopo l'8 dicembre, perché comunque tradizionalmente il periodo natalizio qui in Italia inizia l'8 dicembre e tutti gli alberi, le decorazioni vengono accese l'8 dicembre.
Allora, come tutti gli anni, le cose più interessanti sono le scopette della Befana e il presepe, che è molto carino. Le scopette Scacciaguai. E questa è la Befana. La Befana, siamo ancora lontani dalla Befana, che è il 6 dicembre, però ovviamente c'è già tutto qui. Allora, poi come ultima cosa c'è da vedere la giostra, che è lì giù. Questa passeggiata a Piazza Navona è stata un po' veloce, però lo rifaremo, rifaremo la passeggiata e ovviamente veniamo tutti gli anni qui a Piazza Navona, quindi se nel frattempo avete nostalgia di tutti questi posti, ovviamente trovate i vlog dell'anno scorso e tutti i vlog di Natale che ho fatto in precedenza, quindi quelli ci sono sempre, sono anche sempre comunque validi, nel senso che più o meno sono sempre le stesse cose che ci sono più o meno sempre gli stessi eventi in città e quindi poche cose cambiano, perciò se volete recuperare anche quei vlog sono comunque validi anche quest'anno. Allora, devo dire che questa videocamera cattura tantissima luce, il che è un bene per me, perché così posso fare i vlog anche quando è un po' più buio. Però in realtà non è così luminoso come vedete voi nel video. È molto più buio, sta andando via la luce e c'è molta foschia. Quindi questo diciamo è un punto a favore per questa videocamera. Yuhu! Una domanda che mi sorge spontanea adesso che sto aspettando che il semaforo diventi verde. Lì accanto al semaforo, dall'altra parte della strada, c'è questo chiosco che vende le grattachecche. E mi chiedo come faccia a stare aperto, nel senso che chi è che d'inverno mangia le grattachecche? Le grattachecche sarebbero quei bicchieri pieni di ghiaccio con gli sciroppi e pezzetti di frutta. È una cosa prettamente estiva. Ho guardato più attentamente e c'erano delle bibite, ovviamente, quindi vende anche altro. Allora adesso stiamo passando sotto a degli alberi che sono pieni di pappagalli e uccelli, nella speranza che non ci facciano la pupù addosso. Però, anche se ce la facessero, l'importante è che la facciano in un posto facilmente pulibile, perché comunque porta fortuna, quindi speriamo bene.
mi sto lentamente decongelando perché in motorino fa freddo. Inaspettatamente mia sorella mi ha fatto un calendario dell'avvento sfuso perché tutti i pacchettini sono in questa busta e quindi io devo cercare ogni giorno il pacchettino e sono stata molto contenta, mi sono emozionata anche un po' perché non me l'aspettavo per niente. Allora, ovviamente ho già aperto i primi 2 giorni, oggi è 3 dicembre, quindi cerchiamo il pacchetto con il numero 3. Dobbiamo rovistare per cercare il pacchetto. Rovistare è lo stesso verbo che abbiamo usato quando eravamo al mercato di Porta Portese, e abbiamo detto qual è il verbo per cercare tra i vestiti, rovistare, scartabellare, smucinare, però smucinare è molto colloquiale e un po' dialettale. Quindi tra questi verbi quello da ricordare è rovistare. Rovistare. Mi aiuti a cercarlo? Eccolo! Eccolo! Che cosa sarà? Tu senti un odore che ti piace, ti lecchi i baffi e quindi è un dolcetto. Ah, c'è una cosa che dicono i bambini alle feste quando è il momento di aprire i regali. Allora tutti gli invitati cantano al festeggiato o alla festeggiata: scarta la carta, scarta la carta. Buona! Un tronchi. Questo me lo mangio subito. Vuoi salutare? Fatti vedere quanto sei bello. No, no. Oggi non ha voglia di farsi vedere. Dal lato sinistro, arriving at Garbatella, left side exit. Buongiorno. Oggi mi trovo all'Eur, un quartiere che si trova nella parte sud della città, perché sto andando alla fiera della piccola e media editoria, che si chiama Più Libri, Più Liberi. Questo evento si tiene alla Nuvola di Fuxas. C'è tanta roba, ci sono tantissime cose, tantissimi stand. Ho già adocchiato un libro che poi andrò a recuperare, però prima voglio fare un giro. Siamo nella nuvola. Sembra di stare in una pellicola cinematografica. Ho fatto danni. Allora, è un posto pericoloso per me, ho fatto danni, ho speso troppi soldi. Poi a casa vi faccio vedere che cosa ho preso. Sta piovendo, per fortuna ho l'ombrello in borsa. Comunque sono contenta di essere venuta perché ogni anno mi dico no, devo andarci, voglio andarci e poi per un motivo o per un altro non lo faccio mai. Invece quest'anno ce l'ho fatta, mi sono decisa.
Sembrerà una cosa un po' stupida, però a volte succede, no? Che si vuole fare una cosa, però per un motivo o per un altro non ci si riesce mai. Allora, siccome adesso sono qui all'Eur, come vi dicevo, andiamo a vedere il Colosseo Quadrato, che è la sede di Fendi attualmente. E poi un'altra cosa molto bella, se vi capita di venire qui all'Eur, è il Museo delle Civiltà. È un museo molto bello. Ci sono stata una volta e ci vorrò ritornare in futuro. Adesso ve lo faccio vedere perché ci passiamo davanti e lì giù vedete c'è il Museo delle Civiltà. Questo quartiere, come vi dicevo, si chiama EUR, che è un acronimo, Esposizione Universale Romana, e quindi è stato costruito negli anni 30 del 1900 per ospitare appunto l'esposizione universale. E poi sono rimasti gli edifici e oggi vengono usati per uffici principalmente. E poi c'è anche una parte che è residenziale, però non è proprio qui, è un po' più spostata. Ecco, vedete la scritta su questo edificio: Ente Autonomo Esposizione Universale di Roma. Guardate invece che cosa c'è qui. Ta-da! Eccolo, il Colosseo Quadrato. Comunque, dicevo che siccome qui ovviamente negli anni 30 non c'era assolutamente niente, si è costruito in modo molto ampio e spazioso, quindi le strade sono molto larghe. Questa è la parte un po' più residenziale. Vi faccio vedere anche il laghetto dell'Eur prima di tornare a casa. Lì dietro c'è tutta la parte residenziale, ci sono delle case bellissime là dietro, quasi villette. E lì invece c'è il Palasport dove fanno i concerti. Bene, detto ciò, vado a prendere la metro per tornare a casa. Sono in metropolitana, sto aspettando il treno. Dovrebbe arrivare tra un paio di minuti, ma mi sono appena accorta che sul manifesto pubblicitario della fiera c'è scritto che l'ingresso è ridotto con un biglietto. Treno per la Valentina in arrivo. Allontanarsi dalla linea gialla. Con un biglietto vidimato, cioè timbrato. E non ci ho pensato, non lo sapevo. Avrei potuto comprare un biglietto ridotto, invece ho comprato il biglietto intero. Vabbè, pazienza, è andata così. Allora, buongiorno, oggi è sabato. Quando sono tornata a casa dalla fiera mi sono distratta a fare altro e quindi mi sono dimenticata di farvi vedere che cosa ho preso, che cosa ho trovato alla fiera. Allora, c'erano tantissime cose, c'erano tantissime persone, tantissimi libri. Sono andata via un po' provata, devo dire, e diciamo perché c'era tanta folla, tanto movimento. Avrei voluto prendere molti più libri di quanti ne ho presi, però ovviamente non è possibile. Non posso lasciarmi andare così perché ogni cosa a suo tempo. Quindi ho preso solamente alcuni libri per me,
altri non ve li posso far vedere perché sono dei regali. Allora, il primo che vi faccio vedere è questo, non è un romanzo, è un saggio, si intitola Il sentimento della lingua di Luca Serianni. Luca Serianni era un linguista molto affermato che purtroppo è deceduto in un tragico incidente qualche anno fa. È stato investito sulle strisce pedonali. Il mondo della linguistica italiana ha perso un grande studioso. Questo ancora ovviamente non l'ho letto, l'ho appena comprato, quindi non vi posso dire nient'altro, diciamo. Vi posso leggere però cosa c'è scritto qui. Come storico della lingua italiana avverto anche l'esigenza di un certo impegno civile. Diffondere la padronanza della lingua e della sua storia è un modo per rafforzare il senso di appartenenza a una comunità. Poi ho preso 2 libri che sono divertenti secondo me, di una casa editrice che si occupa di letteratura gastronomica, molto interessante. C'erano tantissimi saggi che mi interessavano, però ho dovuto fare una scelta. Allora, il primo libro è questo. Poi è bellissima la copertina, l'illustrazione della copertina è bellissima. Allora, questo si intitola Santa Pietanza, tradizioni e ricette dei santi e delle loro feste, di Lidia Capasso e Giovanna Esposito, illustrazioni di Gianluca Biscalchin. Quindi praticamente le 2 autrici presentano un viaggio tra le usanze culinarie associate al culto e alla venerazione dei santi. È una scelta particolare, ma a me piacciono molto le letture particolari. E poi ho preso questo di Stanislao Porzio, Cibi di strada, Italia del Nord, Toscana, Umbria e Marche. E non mi sono resa conto che questo libro qui copre solamente alcune parti d'Italia. C'è anche un altro che copre invece il sud Italia, quindi prossimamente probabilmente completerai la collezione anche con quello. Vi leggo dietro cosa c'è scritto. I cibi di strada sono un concentrato di sapori semplici, netti, antichi. Li trovi sempre dietro l'angolo. Ti nutrono a basso costo. Se sei del posto, ti mettono in contatto fisico con la tua identità. Se non fai parte della comunità, raccontano ai tuoi sensi la loro cultura. Ecco perché li amo. Per me i cibi di strada si trovano anche al coperto. Parlo degli spuntini fatti in piedi davanti a un banco o seduti a un tavolaccio. La vera discriminante rispetto a quello che offre un ristorante riguarda il tempo e l'informalità. I cibi di strada si consumano rapidamente e spesso con le mani. A differenza del fast food, però, hanno una storia da raccontare. Una storia di persone, non di tempi, procedure e metodi. Parlando di farinata, focacce, piadine, cerco di raccontare anche le persone che incontro e i luoghi che visito, perché il cibo ha molto meno sapore se viene separato da chi lo produce e dal luogo di origine. Come potevo non prendere questo libro? Ditemelo voi. E poi, visto che ho fatto questi 2 acquisti, mi hanno regalato questa borsa di tela che è bellissima. A parte che è enorme, con queste illustrazioni, che devo decidere se è un gabbiano o un piccione. Che dite? Secondo me è un gabbiano. Sono indecisa. Bene, perfetto. Allora, io direi di concludere questo vlog adesso. Io vi ringrazio tantissimo per avermi seguito in queste avventure quotidiane e vi do appuntamento al prossimo video. A presto, ciao!